Nata a Milano nel 1941, figlia di un vigile urbano e di una sarta, sorella dell'attrice e cantautrice Anna Melato, e del fisarmonicista Ermanno Melato, il più anziano dei tre fratelli. Ha quattro nipoti, Giacomo Tini, Federico Tini, Paola Melato, Gerald Melato, da giovanissima studiò pittura all'Accademia di Brera, disegnando manifesti e lavorando come vetrinista alla Rinascente per pagarsi corsi di recitazione di Esferia Sperani. Nel 1960, non ancora ventenne, entrò nella compagnia di Fantasio Piccoli, esordendo come attrice in binario cieco di Carlo Terron, rappresentato al Teatro Stabile di Bolzano. Dal 1963 al 1965 lavorò con Dario Fo in settimo. Ruba un po' meno e la colpa è sempre del diavolo. Nel 1966 fu ingaggiata dallo Stabile di Trieste e nel 1967 lavorò con Lucchino Visconti nella Monaca di Monza, nel 1968 la sua affermazione definitiva nella propria attività teatrale nell'Orlando Furioso di Luca Ronconi, ma ebbe successo anche nella commedia musicale di Garinei e Giovannini Alleluia Bravagente, 1971.